Leo non qua, no Leo, stai sul castello noi sotto, zio Ma che castello? Leo vai là, almeno se prendi un po' e non ti fai male Di questo? Oh bravo! Aspetta, vai a te il borsello, zio No, zio, no, raga Non merda, non stai qua Non merda, non stai qua Non merda, non stai qua Vai, oh, sei pronti, ce l'hai? No, sicuramente, zio No, sicuramente, zio Se non fate qualcosa, ricarica Ma Trasco, ci ha bastato il gioco Ora, vengo io Vai, zio, ma mi fai dire uno Vai, zio, ma mi fai dire uno Vai, zio, ma è quello che fai dire Vai, Leo, vai, Leo Oh, smaccia su, zio Vai, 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 vai Ah, che merda Ah, che merda la coppa è di apro a voi un caricone la coppa è di apro a voi